Ascoltami, ti dico una cosa che se mio padre mi avesse detto forse oggi non sarei come sono. Quando sei nato io ero poco più grande di te. Sapevo che ti volevo, ma non avevo idea di che impegno fosse. Credevo che sposandomi e diventando padre forse avrei saputo che cosa fare, perché credevo nelle regole che mi avevano insegnato. Invece sai qual è la verità? Quella che impari solo quando diventi padre. E che non cambi. Hai le stesse paure, hai gli stessi difetti. E non sai che cazzo fare, ma sai che a tuo figlio devi dargli un'educazione. Provi a raccontargli che tu sai come si fa. Ma tu non vuoi che lui faccia le tue stesse cazzate, perché lo vuoi proteggere. Perché vuoi che lui abbia una vita migliore della tua. Ma a volte fai cose diverse da quelle che insegni. Credimi tu. Tu non sei una delusione più di quanto non lo sia io. Tu un padre finge di essere un eroe. E tu ti aspetti che lo sia, ma non lo è. Io sono come te, sono un po' più vecchio. Tutto qua. E tu tu ti aspetti. Non sia che qua. E tu ti aspetti che tu ti aspettate. Per te.